Diamo tutto per scontato. Il tempo. Le persone. Lo faccio dopo. Ci vado domani dai nonni, oggi esco. Sono arrabbiato con lui, oggi non mi faccio sentire. Così diamo tutto per scontato. Un bacio. Un abbraccio. Una litigata. Fare pace. Dedicare tempo. Tanto, sì, tanto c'è tempo. Siamo abituati ad ingoiare i sentimenti, belli e brutti che siano. Anzi, le cose belle, il più delle volte, le diciamo sempre nel momento in cui non possiamo più dirle. E ci rimaniamo pure male, dando la colpa agli altri. E poi di colpo ti accorgi che il tempo è poco. Ti rendi conto che ne hai sprecato tanto. Le giornate ora sembrano infinite. Ti accorgi che si è fatto tardi, troppo presto. Che i nonni, in fondo, potevi andarli a trovare. E se ora li ami, non puoi più. Che alcune volte rispondere a tua madre al telefono era noioso e non l'hai fatto. Che hai perso occasioni inseguendo persone sbagliate. Che alcuni ti amo era meglio urlarli. Che alcune mani ti accarezzano molto meglio di altre. E forse sei ancora in tempo per accorgertene, perché nonostante tutto, nonostante il momento, c'è ancora tempo, un centimetro alla volta, fino ad abbracciarci di nuovo.